la Ferrari c'è. Con una gara straordinaria Sebastian Vettel domina il Gran Premio d'Australia e precede le due Mercedes, quella del campione del mondo Lewis Hamilton e quella dell'esordiente con le vetture di Stoccarda e Bottas. Quarta l'ala rossa di Raikkonen che precede di poco la Red Bull di Verstappen. La vettura di Maranello ha confermato quanto di buono fatto vedere durante l'inverno e nelle due giornate di prove a Melbourne. Il quattro volte campione del mondo tedesco è scattato bene e si è infilato nella prima curva alle spalle del britannico che partiva dalla pole. Vettel non ha mollato la freccia d'argento nemmeno per qualche metro e ha dato subito l'impressione di avere un ritmo addirittura migliore. L'inglese, che aveva più volte dichiarato di temere la nuova vettura del cavallino, ha cercato di spingere, ma non è mai riuscito a creare un minimo di margine. Prima del previsto le ultrasoft Pirelli hanno perso performance e i box di Stoccarda hanno anticipato la sosta prevista per il 23esimo, richiamando il campione del mondo al 18esimo. Montate le soft e non le super soft come pianificato per avere la certezza di arrivare in fondo, Hamilton era più rapido della vettura di Maranello, ma è finito nel traffico. Prima un paio di doppiaggi, poi la Red Bull di Verstappen tosto come al solito che doveva difendere la prima posizione e, come scontato, non ha concesso nulla alla stella.